Aaaaaah! Che zucconi! Si corre dal notaio, Messe al notaio presto! Via da buoso donati, C'è un graffeggioramento! Volcare testamento! Portate su con voi le pezzarene! Presto messere, se non mi parli! Ed il notaio viene... Psss! Entra! La stanza è sedi oscura! Dentro il letto Intravede di buoso La figura! E in testa La appellina Al viso la pezzolina Fra cappellina E pezzolita Un'asa Per faracluello Di buoso Invece è lì mio Perchè al posto Di buoso Chi sono io! Io lo schicchi! Con altra voce e forma Io falsifico in me Buoso donati Buoso donati Testando e dando Il testamento D'arrabà Cosa Circa Questa vanta Questa vanta Pizzarrìa Questa vanta Pizzarrìa pazziata E vale da fedar l'eternità